Io sono monologo di Cassandra di Wisława Szymborska. Sono io Cassandra e questa è la mia città sotto le ceneri e questi i miei nastri e la verga di profeta e questa è la mia testa piena di dubbi. È vero, io sto trionfando. I miei giusti presagi hanno acceso il cielo. E soltanto i profeti inascoltati godono di simili viste, soltanto quelli che sono partiti con il piede sbagliato. E tutto poté compiersi così in fretta, come se non fossero mai esistiti. Ora rammento tutto con chiarezza. La gente si fermava a metà nel vedermi. Le risate morivano, le mani si scioglievano. I bambini correvano dalle loro madri, io neppure conoscevo i loro effimeri nomi. E quella canzoncina della verde foglia, nessuno l'ha mai finita in mia presenza. Li amavo, è vero, ma dall'alto, dal cielo, dal futuro, da dove è sempre vuoto e dove nulla è più facile che vedere la morte. Mi spiace che la mia voce fosse dura. Guardatevi dall'alto delle stelle, gridavo. Guardatevi dall'alto delle stelle. Loro sentivano e abbassavano gli occhi. Vivevano nella vita, permeati da un grande vento, con sorti già decise e fin dalla nascita in corpi da commiato. Ma c'era in loro un'umida speranza. Una fiammella nutrita dal proprio luccichio. Loro sapevano davvero, un istante, almeno uno qualunque, uno prima di. È andata come dicevo io, solo che non ne viene nulla. E questa è la mia veste bruciacchiata, questo è il mio ciarpame di profeta. E questo è il mio viso, un viso che non pensavo.